25 settembre vota Lega per non vederla mai più per non vederla mai più 25 settembre vota Lega in maniera che l'Ega a Firenze non ci sia più Oh compa, il 25 aprile si votate la Lega, questo qua non lo vedete più a così No, non dire così, se non lo vedete più, comunque lo vedete a Firenze, già Il 25 aprile vota Lega per non vederla mai più a Cosenza No, non dire così, no Il 25 aprile vota Lega per non vederla mai più a Cosenza, non lo vedete